Ciao a tutti! Oggi annunceremo trene dalla stazione di Ravenna. Il treno Frecciabianca, 88 51, di Trenitalia, delle ore 6.00, per Roma Termini, è in partenza dal binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma Rimini, Pesaro, Falconara Marittima, Lesi, Fabriano, Foligno, Spoleto, Terni. Il treno regionale, 11 5 9 0, di Trenitalia, delle ore 6.26, per Ferrara, è in partenza dal binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Mezzano, Alfonsine, Voltana, Lavezzola, San Biagio, Argenta, Porto Maggiore, Montessanto, Gaibanella. Il treno regionale veloce, 22 76, di Trenitalia, proveniente da Rimini e diretto a Milano Centrale, delle ore 6.28, è in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Godo, Russi, Bagnacavallo, Lugo, Barbiano, Solarolo, Castel Bolognese, Imola, Bologna Centrale, Anzola, Samoggia, Castelfranco Emilia, Modena, Rubiera, Reggio Emilia, Santilario, Parma, Fidenza, Fiorenzuola, Piacenza, Casal Pusterlengo, Lodi, Milano Rogoredo, Milano Lambrate. Il treno regionale, 64 6 8 6, di Trenitalia, delle ore 6.48, per Castel Bolognese, è in partenza dal binario 3. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Godo, Russi, Bagnacavallo, Lugo, Solarolo. Il treno regionale, 65 14, di Trenitalia, delle ore 7.07, proveniente da Rimini, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale, 11 5 6 7, di Trenitalia, delle ore 7.10, proveniente da Faenza, è in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale, 11 5 6 6, di Trenitalia, delle ore 7.12, per Faenza, è in partenza dal binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Godo, Russi, Granarolo. Il treno regionale, 64 6 7, di Trenitalia, delle ore 7.30, proveniente da Castel Bolognese, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale, 11 5 6 8, di Trenitalia, delle ore 7.33, per Faenza, è in partenza dal binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Godo, Russi, Granarolo.